Finora ci siamo occupati esclusivamente di proposizioni aventi valori di verità ben determinati. L'obiettivo che abbiamo ora invece è quello di occuparci di proposizioni il cui valore di verità è dipendente da una variabile che chiamiamo x. L'obiettivo sarà quindi il seguente: per quali soggetti una proposizione è vera, per quali soggetti invece una proposizione è falsa. Stiamo parlando quindi delle funzioni proposizionali o enunciati aperti, nelle quali appaiono variabili e predicati. Partiamo subito con un esempio, non ho indicato che questo è un esempio. Consideriamo una funzione proposizionale o enunciato aperto che chiameremo a di x. Faccio notare che fino ad ora le proposizioni le avevamo chiamate con le lettere maiuscole, mai con la x tra parentesi. Bene, per le funzioni proposizionali o enunciati aperti utilizzeremo questa dicitura. Va bene? Quindi chiameremo a di x, oppure b di x, oppure c di x, eccetera, eccetera. Questa proposizione, questo enunciato aperto a di x, lo esprimiamo come segue: x è divisibile per 2. X è il soggetto, divisibile per 2 è il predicato. Questo è un classico esempio di funzione proposizionale o enunciato aperto di variabile x, che è corrispondente al soggetto, quindi il soggetto è la variabile dell'enunciato aperto o della funzione proposizionale, va bene? E per i quali a di x, come dire, può assumere o un valore vero o un valore falso, oppure può essere direttamente priva di senso. Va bene? Quindi se assume valore vero o valore falso ha un senso, va bene? Oppure può essere, ripeto, priva di senso. Facciamo alcuni esempi. X è uguale a 10. Se poniamo x uguale a 10, va bene? Cosa otteniamo? Possiamo cancellare il titolo e sostituire i valori che abbiamo appena detto. Eccoci qua. Otteniamo 10 divisibile per 2. Questa proposizione ha un senso, perché ha un senso scrivere 10 divisibile per 2. Questo enunciato diventa una proposizione perché possiamo oggettivamente, inconfutabilmente dire che questa proposizione può essere vera o falsa. Va bene? 10 divisibile per 2 dà come valore di verità vero. Se al posto di 10 mettevamo x uguale a 9, questa proposizione aveva ancora un senso, ma aveva un valore di verità falso. Va bene? Se al posto di x mettiamo parete è divisibile per 2, d'accordo? Questa proposizione non ha nessun senso, è priva di senso. Quindi possiamo vedere che un enunciato aperto ha, come dire, questo pericolo, porre con sé questo pericolo di essere privo di senso. Ecco che abbiamo quindi l'esigenza di costruire per ogni enunciato aperto un insieme universo U. Attenzione che da adesso in poi prenderemo in considerazione gli insiemi, va bene? Gli insiemi e la logica sono estremamente connessi tra loro. Quindi ci sarà l'esigenza di costruire un insieme universo U tale per cui a di x abbia un senso. Supponiamo di prendere in considerazione questo esempio, va bene? Come facciamo noi a dare un senso a questa funzione proposizionale?
Attenzione, parliamo prima della definizione. Una funzione proposizionale è un enunciato aperto, è un enunciato che diventa una proposizione quando la variabile x che compare si sostituiscono i soggetti per i quali il predicato ha un senso. Ma per dare un senso a questa proposizione dobbiamo quindi costruire questo insieme universo U tale per cui l'enunciato aperto abbia senso. Va bene? Di cosa stiamo parlando in questo enunciato aperto, funzione proposizionale? Stiamo parlando di numeri. Stiamo parlando di divisibilità per 2. L'insieme universo, quindi, a piacere, potrebbe anche essere l'insieme dei numeri naturali. Va bene? Quindi all'interno l'insieme universo conterrà tutti quei soggetti per i quali il predicato ha un senso. Cioè tutti quei soggetti che, se sostituiti alla variabile x dell'enunciato aperto, danno senso al predicato, cioè danno senso alla nostra funzione proposizionale. Va bene? Molto bene. Una volta che abbiamo definito con questo esempio, anche abbastanza semplice, di esempi ne possiamo fare anche altri, il nostro insieme universo, all'interno dell'insieme universo possiamo definire quello che si chiama insieme di verità di un enunciato aperto. Va bene? Questo insieme di verità, che chiamiamo A, di un enunciato aperto, va bene, contiene tutti quei valori di U che, sostituiti alla nostra variabile x, cioè il soggetto, rendono A di x vera. Va bene? Quindi l'insieme di verità, che chiamiamo A, in questo caso sarà costituito da tutti i soggetti che sono divisibili per 2. Cosa sono? Sono i numeri pari. X è pari. Va bene? All'esterno di questo insieme di verità ci saranno i numeri dispari. Quindi all'esterno avremo che cosa? Il complementare di A, va bene? Ovvero sia not A, la negazione di A, costituito da tutti quei valori di x per i quali A di x è falsa. Va bene? Questo è il nostro, questo si può dire sono le nostre definizioni di funzioni proposizionali e di insiemi di verità delle funzioni proposizionali. Quindi ad ogni funzione proposizionale A di x è quindi possibile associare un insieme universo U, in questo caso l'abbiamo fatto, va bene? E nel suo ambito un insieme di verità chiamato A. Quindi all'interno di U costituire un insieme di verità chiamato A. A di x diventa una proposizione vera se x appartiene all'insieme di verità A, come in questo caso. Va bene? Se x invece appartiene all'insieme complementare, nota A di x diventa una proposizione falsa. Cioè diventa vera not A di x. Va bene? Dire A di x falsa significa dire not A di x, la negazione di x vera. D'accordo? Un altro esempio di funzione proposizionale potrebbe essere anche dato dal seguente, lo scriviamo, ne possiamo pure parlare. X è un grande scienziato, va bene, lo scriviamo qua sopra. Altro esempio, una funzione proposizionale potrebbe essere anche questa. X è un grande scienziato. Questa funzione proposizionale o enunciato aperto, anche questa può avere senso o non può avere senso. Avrà senso per quei valori di x che appartengono all'insieme universo di questa funzione proposizionale. Quale può essere un insieme universo U tale per cui questa funzione proposizionale, enunciato aperto, abbia senso? Potrebbe essere l'insieme di tutti quanti gli uomini della Terra.
va bene? All'interno di tutti questi uomini ci sono quei soggetti X per i quali A di X è vera. Quali possono essere i grandi scienziati? Per esempio, potrebbe essere Einstein, va bene? Einstein è stato un grande scienziato, va bene? Per quali valori di X questa funzione proposizionale ha un significato ma è falsa? Potrebbe essere, per esempio, X uguale a Rosa Davide, al sottoscritto. Io non sono un grande scienziato, sono un umile professore, va bene? E quindi apparterò non all'insieme di verità di questa funzione proposizionale, non sarò qui dentro, ma sarò nel suo insieme complementare. Comunque sia, io appartengo all'insieme universo U di tutti gli uomini della Terra. Ok? Penso sia abbastanza chiaro come esempio. Va bene? Andiamo adesso a dare un cenno a quelli che si chiamano i quantificatori. Dobbiamo cancellare un po' meglio. Cosa sono i quantificatori? Sono dei simboli di quantità, va bene? Correlati al numero degli elementi di un insieme. Attenzione, quali insiemi? A un insieme di verità di un enunciato aperto o al suo complementare, va bene? Sempre all'interno di un insieme universo. Questo insieme universo può anche essere un insieme vuoto. Vedremo un esempio, va bene? Allora, possiamo sfruttare anche lo spazio che abbiamo qui. Cancelliamo anche qua sopra, scusate un attimo. E abbiamo bisogno di un po' di spazio. Ormai abbiamo capito cos'è un enunciato aperto o funzione proposizionale. Molto bene. Allora, data una funzione proposizionale A di X e detto U il suo insieme universo, possono presentarsi tre casi. Per ogni X appartenente all'insieme universo, A di X è vera. Cioè abbiamo un insieme di verità che praticamente è uguale all'insieme universo. Va bene? Possiamo invece avere un altro caso. Esiste almeno un X appartenente all'insieme universo per cui la funzione proposizionale, un enunciato aperto, è vera. Va bene? Ma non tutti gli elementi di U rendono vera la funzione proposizionale. Siamo appunto in questo caso qua. Un caso estremo, del terzo e ultimo caso, dice quanto segue: non esiste alcun X appartenente all'insieme universo tale per cui A di X è vera. Quindi il nostro insieme di verità è un insieme vuoto. D'accordo? Questo linguaggio è il linguaggio dei quantificatori. Se lo avete questo sul libro, questo argomento, va bene? I quantificatori universali sono tre. Allora, i quantificatori, scusate, sono tre. Per ogni, questa A rovescio significa per ogni, va bene? Oppure qualunque sia, è la stessa identica cosa, ed è chiamato quantificatore universale. Va bene? Il quantificatore universale si utilizza quando A
è uguale all'insieme universo, quindi quando l'insieme di verità della funzione proposizionale A di x è uguale all'insieme universo, quindi nota A è praticamente vuoto. Diamo un esempio dell'utilizzo di questo quantificatore universale, va bene? Cosa possiamo scrivere? Per ogni x appartenente a n, d'accordo? Per ogni numero naturale, quindi nell'insieme di tutti quanti i numeri naturali, x è divisibile per 1. Se noi andassimo a fissare questa proposizione, d'accordo? Cioè x è divisibile per 1, va bene? Questa è la nostra funzione proposizionale di x, o in un certo aperto, d'accordo? Questo è il nostro quantificatore universale che dice che per ogni x, cioè per tutti gli x naturali, x è divisibile per 1. Cosa abbiamo in questo caso? Abbiamo che l'insieme di verità è uguale a tutto l'insieme universo e nota A, cioè il complementare dell'insieme di verità, è uguale all'insieme vuoto. Ok? Questo è l'utilizzo del quantificatore universale. Va bene? Bisogna mettere i due punti qui, d'accordo? Per separare il quantificatore dalla proposizione, dalla funzione proposizionale. Ok? Andiamo adesso a considerare il quantificatore esistenziale. Cosa dice il quantificatore esistenziale? Soprattutto che simula è una E rovescia. Esiste almeno un quantificatore esistenziale. Diamo un esempio del quantificatore esistenziale per il quale si ha la situazione che A è sottoinsieme di U, va bene, dell'insieme universo, spero si capisca, che ho scritto insieme universo, va bene, strettamente contenuto nell'insieme universo, insieme A, è proprio questo caso, va bene, possiamo scrivere come esempio, esiste almeno un valore di x appartenente a n, tale per cui x è compreso tra 2 e 6. Va bene? Questa è la nostra funzione proposizionale A di x, è una scrittura che avete già visto, questa qua, giusto? Va bene? E questa scrittura cosa dice? Il quantificatore esistenziale esiste, dice che ci sono dei valori di x che rendono vera la funzione proposizionale o in un certo aperto. Quali valori di x? Il 3, il 4 e il 5. Quindi l'insieme di verità di A di x sarà costituito dai valori 3, 4 e 5. Va bene? In questo caso l'insieme di verità è strettamente incluso nell'insieme universo. Arriviamo quindi all'ultimo caso, va bene, del quantificatore non esiste, va bene? Il non esiste alcun lo si indica con una E rovescia con una barra. Non esiste alcun. Va bene? Questo quantificatore non ha un nome preciso.
Alcuni lo chiamano negazionale, vabbè, ma possiamo anche lasciare stare. Ok? Possiamo subito passare ad esempio. A noi interessa sapere che significa non esiste alcun. Non esiste alcun x appartenente a n, tale per cui, questi due puntini significa tale per cui, x più 5 è uguale a 3. Non esiste nessun numero naturale che sommato a 5 da 3. Al più lo potremmo ricercare all'interno di numeri interi, va bene? Ma se andiamo a fissare come insieme universo il numero dei naturali, cosa abbiamo? Abbiamo che questo quantificatore lo si utilizza quando l'insieme di verità è un insieme vuoto. Vedete quindi tre casi. Il quantificatore per ogni, universale, lo si utilizza quando l'insieme di verità corrisponde all'insieme universo. Il quantificatore esiste almeno un, lo si utilizza in questo caso qua nel disegno, quando l'insieme di verità è strettamente contenuto nell'insieme universo. Il quantificatore invece non esiste alcuno, lo si utilizza quando l'insieme di verità è un insieme vuoto. Va bene? Questa funzione proposizionale o enunciato aperto ha un insieme di verità, quindi che è praticamente vuoto. Va bene?